Allora gli uccelli, allora uccelli comorani, ci sono in Lombardia 12 province, elenchiamo i nomi. 1. Provincia Milano 3. 2. Provincia Lodi 3. Provincia Bergamo 4. Provincia Amantova Provincia di Brescia Provincia di Como Provincia di Cremona Provincia di Lecco Provincia Varese Provincia Sanrio Molto giusto Ciao, io sono a Ninga, australiano La città di Monza C'è la Villa Reale di Monza a Milano Ciao, io sono a Lodola della Gazza C'è il Duomo di Milano a Pavia c'è la Certo sa di Pavia Ciao, io sono Ibis dal collo Paglierino C'è a Milano arco della pace C'è, so volare il piume E' il monumento è Leonardo da Vinci Sono Ibis petto macchiato Ahah, come sono pennuti Ibis Ciao, io sono Ibis della Madagascar La Gardone Riviera è la villa di Gabriele D'Annunzio Io sono Gabriele D'Annunzio? Sì, tu sei Gabriele D'Annunzio Io sono Ibis quest'atto di foresta Certo Continueremo Lombardia, dodici province Sì, la Monza è Pianza Sì, la Monza è Pianza